Bella a tutti ragazzi, benvenuti in questo nuovo video Vi ho trovato un altro modificato con l'applicazione Questa diciamo applicazione, godete però ragazzi E' applica anche questo, madonna Ciao Freddy Oh, ciao Bonnie Hai per caso visto la guardia? Non hai indossato il suo costume Oh, ma è molto furbo Sì, ma lo troveremo presto Anche se è difficile con quella maschera che indossa Beh, sarà altrove Cerca da un'altra parte Sei mio, sei mio, sei mio, sei mio, sei mio, sei mio, sei mio Ah, il maledetto Ehi Foxy, hai trovato la guardia? Sì, è qui davanti No, lui è Freddy No, si sta nascondendo dietro la maschera di Freddy Per ingannare gli scanner facciali Raffanculo Se lui è freddi perché vi sta cercando di continuo con la torcia? Beh, sicuramente lo stai spaventando Lo sto spaventando? Oh, vi spacco il culo Foxy, calmati su No, sono l'unico furbo che capisce che quello è il quartiano Dammi una mano, Balloon Boy Chi se ne se la guardia? Io voglio le sue belle, succolenti, cariche, batterie Mi sto scocciando Togliti quella maschera Eh, quella è finta Ah, Cristo Dov'è Freddy? Non possono essercene due Freddy? Più Bene Ora ci sono due Freddy qui Fantastico Oh, Cristo, ti ammazzo, Pony Aspettate, che succede? Stiamo cercando la guardia Cazzo, è lui la guardia No, lui è Freddy Dio santo, sei tu Freddy Dove stai andando? Andate a farci le ditte Mi sembra un po' confusa Pony, senti Aspetta, che ore sono? Che succede? Ehi, Mangle, che ore sono? Un minuto alle sei Ecco la guardia La guardia No, ragazzi Sono freddi Vedete Oh, aiuto Ok, questo video è concluso Lasciate la commentata E iscrivetevi Ciao Paravoletivo Ehm, salve Vorrei ordinare Una capricciosa Oh, stai caldo Ciao Ciao